Uh, questa è la nuova mappa quindi C'è la nuova mappa là Vecchia, ma nuova mappa, nel senso che è tornata dopo 5 anni Raga, a me piaceva tanto Parco Pacifico L'avevo promesso su Instagram Se non mi seguite su Instagram, seguitemi su Instagram L'avevo promesso che sarei lendato A Parco Pacifico e farò questo Proprio quello che ho detto Ma la grafica oggi? La grafica è proprio La canzone è proprio quella Ma è tutto No, ma mi manda nel lobby Il vampa fucile Il pompa del nonno Vabbè questo già ho i Starter Junior in realtà Il chug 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 Come al solito mi metto sotto la scala Come facevo i primi tempi quando non sapevo costruire A proposito, dobbiamo fare i maz Dobbiamo fare i maz Sì Un po' fucile Aspetta È la mia prima kill È la mia prima kill Nella Fortinetto G È la mia prima kill No Io lo potevo attacchiappare No, c'è la costruzione No, raga Ci ha messo a guardare Ok Stiamo calmi Stiamo calmi Ma che è che si Ma che sono queste cose che mi sono messe Quello è bellissima Mi piace tantissimo Questa prima skin del pass Lo voglio sti picconi Mi fanno Troppo luminosi Troppo luminosi Chi lo ha? Allo? Salut Chi l'ha? È qui Mamma mia, raga Let's go, Ski Subito in lobby Prima kill Fortinetto G Mamma mia Eccolo lì Speravo di mandarmi in lobby Ma una bella pompata Non so Poteva risparmare Ma di no Ski Eccolo qua Let's go, Ski Let's go Una bella pompatina, raga Oh Let's go Arrivederci, caro Arrivederci Vabbè Buona la prima Oh, bomba Oh, ballerina No, aspetta Oltre granate ballerina Com'è che si chiamavano in realtà? La bomba ballerina Il tac è tornato Il tac è tornato Fatemi guardare il tac Oh mio zio, il tac Il mio fucile a pompa preferito Il tac Oh mio zio È tornato Non ci voglio credere che è tornato È tornato Non ci voglio credere Ma le cure dove sono? Soltanto le bende ho trovato finora Soltanto Le bende Oh, c'è uno lì in mezzo ai campi? Al campo da cacciolo? Eccolo lì, eccolo là? Ma che fa? Dai, affacciati Dai Arrivederci, caro Arrivederci Vedo anche lei A mettere i preparati Uh, che è questo? Aspetta un po' Allora facciamo Togliamo il pompa ai nonno Che tanto abbiamo fatto due chilette Quindi va benissimo Proviamo il tac E Questo che C'è lancia granate Ah, proprio lancia granate Uh, aspetta un po' Oh, le costruzioni Non le stiamo proprio utilizzando Regà Bella schiena Intanto anche al buon Joshua Tanto grazie mille Eric Per il Good game GG Davide, grazie per la condivisione User, grazie per il follow Ah, non mi ha visto? Guarda come sartella Oh Io ti faccio ballare Non l'hai mica capito Il lancia granate Ti faccio assaggiare Capito Ti voglio bene Ma devi ballare ora No, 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 no Oh Balla, no, balla, balla Balla per favore Vami, vedi come si balla Let's go Maria Filippo Alla prossima Let's go, Ski Let's go Sì, è così Vuoi diventare amici? Ma vuoi dividere Quali problemi? Ah, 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 ah Allora Abbiamo anche il Rampino Interessante il rampino Oh, degli scildini però Aspetta, aspetta Abbiamo degli scildini Oh, ma mi stanno aspettando In due Mi stanno aspettando In due Eccoli là, eh Eccoli lì, eccoli là Allora Uh, allora Abbiamo utilizzato il vampa Passiamo All'R classico In attesa, regà Di trovare lo scar Spero di trovare lo scar Ragazzi Eh, c'è sta La mitraglietta Quella lì Ancora non l'abbiamo trovata Che è qua? Un audio Chi è? Ascolta l'audio Registro Ok Sì Sì Sai dove e quando ti trovi Davvero? Sai che cosa devi fare Ah E cosa succederà qui Quando l'avrei fatto E che succederà? Sì Ah Si torna dietro Eh Registrerò questo Ok A proposito Non ho mai inviato Un messaggio Attraverso il tempo Quindi È meglio Ricontrollare Tutto ciò che farai Avrà conseguenze Fino a questo istante Forse non è Oh Vabbè Vabbè Che sei un voto Fai il tuo dovere Fai il tuo dovere Jones È necessario Ok Ok Facciamo il nostro dovere È necessario Dice la tizia A me è piaciuto tanto Fortnite Quando hanno fatto questo Regà Quando ho messo Le zero costruzioni Perché non sono una cima A costruire E ve l'ho sempre detto Insomma Chi mi segue Da Almeno un po' Lo sa E poi Da quando hanno inserito Lo scatto La scivolata E l'arrampicata È da lì che è iniziato A piacermi tantissimo Fortnite Per quello Io iniziai a giocare Realm Royale Regà Riforge Molti dicono Realm Royale È un gioco morto A me Realm Royale Piaceva perché Non c'erano Non c'era Non eri obbligato A giocare con le costruzioni Io adesso sto giocando Le costruzioni Perché mi piace Ma sento di essere Svantaggiato Con le costruzioni Perché Non so editare Non tanto costruire Perché costruire è un tasto Non so editare Chi è questo abbonato Ma no Felice aggettivo Grazie per il follow Chi è Oh Felice Let's go Grazie mille per Per l'abbonamento Felice Ma no Questa kill è per te Ovviamente Grazie felice Per te non ho letto bene Il tuo nickname Felice aggettivo Aggettivo felice Ah quindi ti rendo felice Con Con le clip Immagino Let's go Let's go Sì è così Oh mia Vabbè questo è un bot E c'era un altro Che sparacchiava Sì Chi è? Stilo Nicola Daniele Grazie mille per il follow Regà benvenuti Aspetta che voglio fare Una kill con sto cosa Ok Interessante Oh il tac Vabbè ma Ma che è una lobby De bot Questa Sì comunque Mi sembra proprio De sì Ma c'è uno qua Vabbè ma regà Ma è una lobby Di Vabbè Stiamo a chiacchierare Stavamo Uh La vecchia mitraglietta Silenziata Oh my god Stai arrivare uno col col No Quello del golf Ma sì Caro No questo è vero Questo è vero Questo è vero Questo è vero Ma sei così vero Che voglio andare subito al lobby Me lo poteva dire Me lo poteva dire Caro Me lo poteva dire Let's go Let's go No Dai Non ci credo No Secondo post No Stava sopra Vabbè GG GG No Ebbè giusto Un applauso Un applauso Un applauso Un applauso per favore Regia È giusto È giusto È giusto È giusto Quello che è giusto È giusto Un applauso Per il buon Com'è che si chiamava No Non leggo Nickname Ah Per il buon Nat Skrillex Con 5 kill Bella sghì Mi hai spatolato Nel vero senso della parola Eccolo lì Mi è andato in lobby Eccolo lì Eccolo là Eccolo lì